Sì, Ça va? Ça Bien, va, ça va. bien. si legge bene perché non Eh, parla abbastanza bene italiano Vuoi che leggo per questo io, Yvonne? discorso. Mm? Vuoi che legga io? Si vuole, che sì. il va a lire Che- Anna Maria? Sì, Tu veux que Anna-Maria lise? sì, grazie. Sì, prego, come avevamo detto. Allora, sì, Yvonne Garcia si presenta e dice: la mia pratica e la mia esperienza fotografica si sono evolute molto nel corso degli anni, soprattutto con il passaggio alla fotografia digitale che ho realizzato nel 2006, continuando a utilizzare le reflex Canon che usavo nella fotografia a pellicola. Parlare della mia pratica fotografica o del mio stile non mi sembra molto semplice. La mia pratica è piuttosto empirica e autodidatta. Non si basa sull'apprendimento teorico, fotografo con al feeling, Con feeling, con con feeling, sì, sentimento. ok. Paesaggi, persone, oggetti, luci e ombre, quando questi oggetti catturano la mia attenzione. Ça va. Per quanto riguarda il mio stile, non credo di avere davvero uno stile data la varietà di soggetti che fotografo. Piuttosto posso parlare di ciò che mi piace di più fotografare. Un po' di paesaggio, soprattutto durante i viaggi e le escursioni, paesaggi naturali o urbani. Ricordi dei luoghi dove siamo passati e che abbiamo trovato bellissimi, come le cartoline, ma abbastanza banali. Nei paesaggi per belle foto cerco atmosfere minimaliste e grafiche. Trovo più interessante cercare soggetti isolati in uno spazio ampio, tipo spazio negativo o forti contrasti, un singolo albero, un animale isolato. Ça va? Sì, bene. Mi piace, Grazie. mi piace anche fotografare le persone in città nello stile delle street photography, spesso in bianco e nero o a colori quando il colore mi sembra necessario. Quando possibile cerco di raccontare una storia attraverso una foto o di suggerire una riflessione. Sulle spiagge, in atmosfere che ricordano Martin Parr, con colori saturi. In generale cerco di trovare una situazione divertente o divertente per questo tipo di foto. Mi piace anche fotografare, fare ritratti. Non scatto foto in posa, cerco di cogliere atteggiamenti e espressioni naturali che possono essere allegre o malinconiche all'insaputa dell'argomento. Per queste foto utilizzo una focale lunga, compresa tra i 200 e i 300 mm, con la live view. Il live view. Con il, sì. Renato. L'ultima. Ok, per illustrare il mio lavoro su alcuni paesaggi urbani ho scelto una serie di fotografie scattate lo scorso anno durante il primo confinamento, tra marzo e aprile 2020. Ci era permesso uscire a fare una passeggiata ogni giorno per un'ora entro il limite di 1 chilometro intorno alla nostra casa. Ho scelto di mostrare il lungomare di Mentone, solitamente molto frequentato da camminatori e consumatori sulle terrazze di bar e ristoranti. La prima immagine è separata, è stata scattata dopo la cancellazione della Fête des Citrons, la festa dei limoni. Questi due innamorati, paralizzati, rimasero per diverse settimane soli e tristi dietro le barriere. Gli ultimi due sono stati presi dalle finestre di casa mia. Bene? Sì, Allora, innamorati? che sono questi? Sì. Ils sont restés là pendant des semaines sans bouger, sous la pluie, le vent. Voilà. Alors, ils étaient tout seuls. Ils avaient enlevé tous les autres motifs et ils sont restés tout seuls. Ouais. Ils font pitié un petit peu. Voilà. Vuoi parlare italiano, Yvonne? Hai detto che parlavi italiano. E allora, queste sono delle foto sul lungomare per mostrare il vuoto. Sì?
di solito è molto frequentato, Frequentato. Sì, ma le terrazze dei bar e ristoranti, beh, tutto chiuso, la spiaggia chiusa, ma questa anche il sole è chiuso. sì, è ancora chiuso. Sì, Eh. sì, sì. Questa atmosfera con questa luce particolare, Yvonne, Mm? che ore sono? Queste foto la mattina. Ah, La mattina, giorni grigi. mm, bella atmosfera però. Grazie. Mm. È impossibile normalmente fotografare senza persone. Normalmente a questo orario è difficile, sia alle 5 della mattina, sì. Eh, 5 sì. 5 sì. Alle 11 no. Perché ho preso le foto dalla, e ero sulla strada. Sì? Mm. E non c'era traffico. Non c'è Non traffico. né scooter, moto, macchine, niente. Mhm. Pari pari. E le due ultime della finestra della mia casa. Della tua casa. Voilà. Mm. Ho cercato di fare un Z. Sì, Sì. Sì. Era interessante perché le goudron, sì, bitume, pedone. Il pedone. était neuf, era nuovo, e la pittura anche nuova. Sì, sì. So il contrasto bianco-nero è più interessante. Ouais, ouais. Sì. E per questo foto eh, stavo, stavo aspettando la luce del mattino che arriva da una strada vicina Mm. sulla tenda, sulla tela Sì, Oui, e sull'idrante, ouais. sì, e per fortuna sì. questa donna in rosso Mm. è arrivata. Sì, sei Sì, stato fortunato. sì, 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 molto, molto. Allora, la serie che segue Sì, sono paesaggi di montagna con la neve, mhm. quando gli impianti per lo ski hanno chiuso. Sono stati chiusi. Sì. Ti lascio fare la lettura, No, no, va bene, come hai per detto tu. favore, sì. Questa serie è stata prodotta nel gennaio 2021, quindi poco tempo fa, in Alta Savoia, in una stazione sciistica solitamente molto frequentata. Gli impianti di risalita sono stati chiusi, il che ha permesso di avere questi paesaggi nevati e quasi deserti. Il cielo grigio ha aggiunto un'atmosfera drammatica a questi paesaggi. Grazie. Prego. Mm. E la strada per andare alla stazione? È la stazione di sci, Sì, sciistica. sì, sì. Che non c'era nessuno. No, tutto chiuso. Mm. Bella atmosfera anche qua, eh. Sì. Sì. Mm.
Tu eri andato per fare appositamente le foto, Yvonne? Sono andata in questa regione perché mio figlio Mm? abita a Annecy, Ah, sì. ma prima di andare a vedere mio figlio abbiamo passato una settimana vicino alla stazione di sci Mm. per fare escursione a piedi o a racchette, non so Sì, come si dice in italiano. come si Fondo. chiama? Sì, no, ma quelle racchette, Fondo. no, fondo. Le ciaspole. Le ciaspole. Grazie, Ciaspola. grazie. Et c'était impressionnant, il n'y avait pas de bruit, Oui, Ouais. Nessun rumore, silenzio. sì. tutto silenzio. Sì. Molto belli. Qualche escursionisti. Mm. Mm. È in bianco, Noir et blanc. noir et blanc? Sì, Oui. Ouais. sì, questa sì. Voilà. Passiamo a un altro soggetto. Ok. Per street photography cerco di comporre serie attorno a un tema, generalmente semplice come il traduttore la metto in inglese, ma in italiano Attendere, c'est attendere, aspettare, attesa. Attesa. attesa, qui presentata o presentato. Sì. Le persone fotografate possono aspettare l'aereo, il treno, l'autobus o anche l'amore o il principe azzurro. Le prince charmant en français, ça? Principe azzurro, Il sì. principe azzurro. Ah, questo aspetta l'aereo, l'avion, è in un aeroporto. Ma dove, Yvonne? Questo è New Orleans, Nouvelle-Orléans. New Orleans. Ouais, ouais. Ils sont tous noir et blanc, Sì, tutti bianco e nero. perché penso che per questo tipo di foto la colore non apporta niente. Mm. È più... Interessante Sì. il bianco e nero. Ti hai ragione. In questa foto c'è je sais pas comment on dit in italiano, un'evidenza. C'est évident, une évidence. In evidenza? La donna è sì, la donna è, come dire, assise. Seduta, assise. Sì, Seduta. E è scritto qua, s'asseoir, Sì. sedere. Sedersi. E la donna è seduta. S'asseoir, ouais, ouais. Sedere. Sì. S'asseoir. Sedersi. Qui aspettiamo il treno a Birmanie, Myanmar. Ah, Myanmar. Myanmar. Myanmar, sì.
Ah. Questa aspetta il principe azzurro. Ah oui, oui. Il principe azzurro è nelle affiche. È Sì. nelle Arriva. affichine. Il arriva. Spesso. E due attese separate, Mm, anche per il colore della peau. Ouais. Mm, delle pelle. sì. Mm. La serie che segue Sì. sono fatte le foto a spiaggia. Mhm. Ouais. Mi piace anche fotografare le persone in spiaggia. Si possono incontrare situazioni o atmosfere totalmente diverse a seconda del luogo, della stagione, della luce e delle persone che ci sono. Mhm. Qui abbiamo un'atmosfera più, come dire, latiginosa, nebbiosa. Ouais. Alia Martin Parr? No, No, non questa, non questa. più avanti. Più avanti. Et comment dire, il y avait une lumière très très blanche avec de la brume. Ouais. Sì. La nebbia. È molto chiara per quello. Schia. Nebbia. Nebbia, credo. Sì, foschia, nebbia. Già. Ma che stagione era? Hmm? Quelle saison? Quelle saison? Mezzo giugno, Giugno. Giugno? giugno, sì. Ah, Et c'est pas en Normandie, hein, c'est ah, non, non, c'est sur la Méditerranée, Ah oui. ah. vicino, je sais pas si Narbonne. Narbonne. Narbonne est a 60 km della frontiera spagnola, Ah, oh, l'Occitanie, la région, oui, le Occitanie. région Occitanie. Sì. Et la spiaggia est Gruissant. Les Français doivent connaître ce nom, Gruissant. Ouais. Foschia. Mm, mm. Mm, sì. Un'altra atmosfera où il mare mostra la sua forza, Ouais. ma questo sembra lasciare indifferente le due camminatori, Mhm. il primo piano. Questa spiaggia è al mio paese, a Argelès-sur-Mer, Ah, a 20 km della Spagna, ah. Ah, no, le è sempre per... Sì, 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 sì. vicino Perpignan. Oui, oui. Ah, beh. Sei ai confini con la Eh. Spagna lì. Sei ai confini con la Spagna. 20 km Ah, sì. circa. E ti è... né... Sono nato lì, sì. Infatti Garciano. Anche qua. Questo serie che segue la possiamo chiamare le gioie della spiaggia anche. Ci sono delle foto a Argelès-sur-Mer e anche a Mentone. Ouais. Mm. Mhm. Mm-mm. Signora. Il passeggero, sì. L'eroe, sì. Sì, uno sdraio.
Questo è a Mentone. Ah, i sassi. I sassi. Invece nelle... Pas de sable. Sì. No, Invece a nelle altre c'erano Mentone le sabbie. questo, sì. Sto chi pare? Par morto che... Questo è sull'Atlantico, Ah, comment dire, une attaque, une attaque de dauphin. Ouais. Voilà, è un'atmosfera alla Martin Parr, questa, oui. con i colori saturi. Questa spiaggia è a Mentone, al mese d'agosto. Mamma mia. Dell'anno... Quest'anno mi sembra che questa foto è 2018. Ah, 2018. 18. Sì, e le persone che sono là, la maggior parte sono italiani. Ah, sì? Ah, Sì, Ma ti è a questa Mentone? spiaggia la chiamano Little Italy. sì. Ma è a Menton? Sì, Mamma sì. mia. È impossibile venire. La, Non- la intitolerei Nostalgia di Rimini. Sì. Mamma mia. Vero. Eh. Solo che a differenza di Rimini è tutto più confusione. Sì. A Rimini è Tutto tutto bello dritto, schematico. c'est bien aligné, no? Sì, Ouais. allineato. Meglio novembre, vai a Menton. A 2 cani. No, la spiaggia e passiamo Ritratti. all'ultima parte con i ritratti. No, come ho detto più avanti, mi piace fare i ritratti, ma se possibile con discrezione e con la luce ambientale, senza che la persona fotografata si metta in posa. Non mi piace di fare le foto delle persone in Posa. posa, senza che la persona fotografata si metta in posa, in modo da cogliere Naturale. sì, espressioni naturali. Mhm. In queste condizioni fotografo amici, la mia famiglia, ma anche sconosciuti. Ti presento alcuni ritratti rubati. Qui presento alcuni ritratti rubati durante l'edizione 2019 del Festival Fotomenton. Mhm. Si stanno esibendo artisti, visitatori o scolari, perché nei giorni di settimana l'esposizione è aperta alle scuole. Esatto, sì. Vengono i ragazzi delle scuole a visitare Fotomenton Sì. durante la settimana, mentre per 2 weekend è aperto ai visitatori. Ah sì, me li ricordo. Ah sì, anche lui me lo ricordo. Sì? Questo è Jérôme Maillot che dà un corso di foto, una lezione, sì? Sì. Workshop, Workshop, sì. perché In- durante Workshop in italiano. Ah, in italiano, sì. Perché durante le Grazie. manifestazioni ci sono appunto workshop Vari eventi. e vari eventi, Maratona. anche la maratona fotografica, che Yvonne è organizzatore.
ci sono vari eventi. Workshop, poi concorsi anche. Ah, È molto conosciuto questo fotografo. Catherine. Questa mi piace perché sulla foto del fotografo la donna non vuole essere fotografata. Sì. E poi questa foto è stata scelta per la locandina del 2020. Sì, Sì, L'affiche, ouais. sì, perché e loro... 2021, Sì, speriamo, 2021, esatto. speriamo. Sì, speriamo. Perché loro ogni festival poi, non so, penso con una giuria, scelgono una foto di tutti perché ci sono circa 100 espositori e la foto vincitrice va nella locandina dell'anno dopo. Anche lì devo dire che c'è una bella atmosfera, è un bel festival, le persone sono molto cordiali, ci piace andare lì. Sono molte facce che abbiamo già visto, Gli scolari, ragazzi. tiens, Ah, ecco, mi sembrava, mi sembrava. molto conosciuta, Sì, Sì, insieme mondialmente. Philippe Chiodi, sì. Anche questa. Ah! Madame Kathleen. E voilà. Ah, Voilà, ça merci, va. merci, Yvan. Merci Merci, beaucoup. merci, merci, merci. Molte foto, molto di atmosfera, eh. Grazie, Grazie. grazie, Grazie a Yvan. tutti. Grazie. Grazie mille, grazie Ivan. Bene. Adesso tocca a te, Kathleen. Ti... Martin, ti fai le traduzioni di Kathleen. Oui. Sì, Yvan fa la traduzione? Ah no, Oh, le Martin. No? je vais essayer. Bon, si on s'y met à plusieurs, ça va aller. Ecco, allora adesso abbiamo Catherine Pasquier che appunto è stata scelta per la prossima nostra rassegna fotografica. Le aspettiamo qua a Noventa Vicentina, come naturalmente aspettiamo Martin, Michelle, Yvonne e Sylvie, tutti quelli di Menton che poi fra l'altro sono già stati qua. Yvonne è stato qua nel 2019. 2019. Sì, a 90 e pioveva tanto, vero Yvonne? Sì, E poi noi siamo andati a Menton e pioveva tanto, pioveva tanto. a Mentone era novembre, Sì, a 90 era in maggio. sì, sì, Vabbè. però pareva Era, novembre. in maggio abbiamo avuto pioggia Sì, come a novembre. sì, Sì. esatto. Mi ricordo che prima di andare via tu hai detto un'altra volta vengo in primavera. Sì, sì. Ed era maggio. Poi quando siamo stati a Menton in novembre c'era il mare che praticamente Sì, era uscito cioè aveva delle onde grandi, grandi, avevano chiuso il una porto. catastrofe. Sì, era veramente molto brutto. Bene, benvenuta Kathleen. Grazie, grazie, buonasera a tutti. Non parlo bene l'italiano. Un petit peu, Un ouais. petit peu. Un Brava. petit peu, oui. Un petit peu, voilà. Stasera è una piccola contribuzione per mostrare un po' il mio lavoro. Comincia per
il PowerPoint. Oui, Le PowerPoint, ouais. Allora, pazienza che adesso ce la facciamo. sì. Sì. Partager. Voilà, Bene, ça va. ça va. Ça va. Ça va bien. Sì, è troppo. Petit. Ah, Se riesce a ingrandirle. ah. Va trop vite. Qui sei fatta il circo. Attends. Attendo. Troppo veloce. Tre vite. Troppo. Sì. Ouais, ouais. Aspetta un attimo. Vai, tranquilla. Mm. Va bene così? Ok, qualche ça va. parola. Ça va. Allora, Ok. e veramente una piccola contribuzione stasera. Non ho avuto il tempo di fare qualche cosa di importante. Voglio parlare in francese, per me è più facile di parlare Vai, vai. e di scrivere anche. Sì. E poi vai piano, lentamente. Sì. Oui. Allora, ci sono solo una pagina e mi chiamata avec humour. Il muro. Oui. Oui. Voilà, photographe du dimanche. E una parole di francese che vuole dire à la fois que je photographie essentiellement le week-end, Les durant les week-ends. vacances, Fotografo parce del que c'est vrai que, weekend. voilà, malheureusement, j'ai pas le temps de photographier beaucoup plus durant la semaine. Je dis malheureusement parce que, voilà. Alors, c'était une pointe d'humour, mais c'est vraiment comme ça, en fait, que je me vois et que je vois, en fait, ma photographie. Donc, c'est vrai que je photographie. Alors, je voulais mettre l'accent sur le fait que je photographie, en fait, en noir et blanc. Je fais de la couleur, mais je fais aussi du monochrome. Je photographie souvent avec une focale fixe, de temps en temps aussi avec un zoom, mais aussi j'aime beaucoup, j'ai un vieil objectif avec une mise au point manuelle et j'aime beaucoup utiliser aussi ce vieil objectif en fait pour le rendu. Les photos, je fais de la photo de rue, mais je fais aussi de la photo de paysage, je fais de la photo d'animaux. Et la photo, pour moi, c'est une réelle liberté, c'est vraiment une évasion. Et souvent, quand j'ai commencé la photo, quand j'étais plus jeune, on disait souvent, on vous pose forcément la question, quel type de photo vous faites? Et au départ, quand j'ai commencé la photo, c'est une question qui pouvait me gêner parce que, effectivement, c'était une question qui me gênait parce que je ne savais pas vraiment répondre et que j'avais l'impression que faire un petit peu tout type de photo, c'était ne pas avoir de style en particulier. Attends, Catherine. Ouais. Ferenzo. Non, il fait le Martine. Martine, ti fai Tu le fais traduzioni? un peu de traduction. Oh, fatti, dai. Beh, Les micros. Voilà. Kathleen diceva che per lei la fotografia è una libertà, un'evasione, anche una fuga, ma che lei si dice fotografo della domenica, vuol dire che lei fotografa le week-end
quando può fotografare e anche quando è in vacanza. Ouais. Non si vuole limitare a un Limitare. stile. Lei fa le foto che ha voglia di fare in tutte libertà. Ok. Fa delle foto, gli piace fare fotografia con le mise au point manuali, ma fotografi tutto quello che gli piace, gli animali, i paesaggi, senza tema particolare e via stretta particolare. Ouais. Voilà. Merci. Merci. Kathleen? Alors, la photographie, Que pour je moi, dis c'est vraiment encore? une rencontre. Ah voilà. Ok. Continue. Oui, la photographie, pour moi, c'est vraiment une histoire de rencontre. Donc, c'est une rencontre avec les gens, mais c'est aussi des rencontres avec les lieux, avec certains instants, certains moments, la lumière. Et parfois, en fait, c'est l'alchimie parce que c'est le mélange de tout ça, en fin de compte. Per lei Moi, je considère Alors, per lei la fotografia è una storia di per condividere, Sì, trovare di della incontri con la gente, Incontri con la dei gente, luoghi, la luce, luoghi. ma anche un mischio di tutto questo. Mhm. Et aujourd'hui, je veux faire de la photographie et je fais de la photographie, en fait, comme je suis, en fait, dans la vie. C'est-à-dire que je fais de la photographie un peu instantanément, un peu spontanément. Et je n'ai pas de plan de carrière, en fait. Comme je vais dans la vie, je n'ai pas de plan de carrière. Là, c'est la même chose. Je fais les choses un petit peu à l'instinct. Et voilà, en empruntant un petit peu les chemins qui se présentent à moi. Et c'est ce que j'apprécie. Et je veux insister vraiment sur la liberté, en fait, justement, de pouvoir faire ça et de ne pas me restreindre, en fait, à telle ou telle chose. Alors, per lei la fotografia, lei è nella fotografia come nella vita, la sua vita, senza piano a long terme di fare un plan de carrière, non so dire, senza Sì, senza l'ambizione di, Ok. di comment je peux dire, je sais pas le dire. Sì, Pianificazione, Voilà. pianificazione, sì. Magnificazione, e segue i cammini che vengono a lei, non vuole senza obbligazione, senza obbligazione di Sì, stile, sì, senza obbligazione di tema, senza più obbligazione. libera. Voilà, con libertà, più libera. Alors, voglio mostrare d'abord fotografie che je fais tous les jours, tutti i giorni, un tipo di fotografie, per mostrare la diversità et les choses qu'on vient de dire, quoi. le cose che gli piace. Sì. Alors, j'ai choisi des photos qui sont récentes et qui montrent un peu, qui veulent montrer cette diversité et justement ces rencontres et ces opportunités, en fait, avec les instants, avec les moments. Et, alors, j'ai commencé par une photo qui, a priori, n'est pas la photo sur laquelle à laquelle je penserai instinctivement. Et c'est une photo que j'ai faite pendant le confinement et c'est une photo que j'ai faite chez moi. En fait, alors c'est une photo de moustique. Alors, et cette photo de moustique, en fait, je l'ai fait sur ma vitre, sur la baie vitrée chez moi, et j'ai mis un carton blanc, en fait, derrière. Ha fatto la fotografia a casa sua e mettendo un pezzo di cartone bianco dietro. Si, voilà. Après, j'ai montré cette photo aussi parce que pour moi, l'ambiance, en fait, l'atmosphère, elle est très, très importante. Je veux qu'on voit dans ma photo où on est. Je veux qu'on ressente certaines choses, certaines émotions. Cette photo-là, en fait, elle représente en fait ce que je cherche à faire et mon travail photographique
c'est ce que, voilà, c'est ce que je cherche à faire. Dans cette photo, on voit peut-être de suite en fait où on se trouve. On voit de suite qu'on est en Provence. Il y a une inspiration un petit peu, enfin c'est comme ça moi que je l'interprète et que je la vois, une inspiration peut-être un peu à la Van Gogh avec ces tons de bleu et ces fleurs qui sont jaunes. Il y a une certaine authenticité, une certaine nostalgie aussi avec deux personnes âgées qui sont devant en fait une vieille vitrine et de vieux livres en fait. Donc voilà, c'est le type d'ambiance voilà, que je cherche à montrer. Et l'atmosphère pour moi est toujours très très importante dans la photo. Pour moi, une photo qui est réussie, c'est une photo où on sent les éléments, où on sent la nature. C'est une photo où on sait s'il fait chaud, on sait s'il y a du vent. Voilà, c'est important de sentir tous les éléments voilà, et d'imaginer des odeurs, d'imaginer des ambiances, d'imaginer le bruit, ou alors d'entendre tout simplement, de savoir que c'est le silence qui est à côté. Martin? Questa foto per lei è anche importante. Vuole tradurre nelle sue fotografie l'ambiente, l'atmosfera, il calore, si fa freddo, si fa vento, vuole assolutamente, per lei una fotografia riuscita è una foto dove si sente, si tocca, si palpa tutti gli elementi naturali di calore, di È una foto stagione. stile Van Gogh, ha detto. Voilà. E in questa fotografia c'è un stile Van Gogh con i colori e anche l'ambiente calda, l'ambiente della gente, due persone anziani con una vecchia bottega, con vecchi libri. libri, la bottega si dice? La boutique? Bottega è vecchia, tutto l'insieme dà un'atmosfera. Merci Martine. Il y a un élément sur la photo qui est important et on voit de suite qu'on est en Provence. C'est marqué Mistral. Mistral en France, c'est Frédéric Mistral, c'est à la fois un auteur provençal, c'est lui qui est gardien un peu, enfin qui a amené aussi les traditions provençales et qui a permis de les préserver. Et le Mistral, c'est aussi le vent. Donc on sait de suite en fait où on se trouve. Enfin, pour moi, on sait de suite où on se trouve en fait quand on regarde cette photo. In italien, le Mistral, maestrale, il vento. Maestrale. Ça va? Ça va bien. Alors, dopo c'è una fotografia che ho preso l'anno scorso dopo il primo confinement. Sì. Un cirque, voilà. Et j'ai trouvé cette photo marrante, cette photo m'a plu parce que on imagine en fait que c'est un enfant, mais voilà, c'est suggéré. Voilà, j'aime bien les photos quand elles sont suggérées parfois et qu'elles sont pas, voilà, qu'elles laissent libre cours. On imagine que c'est un enfant. On voit les petites chaussures en fait de cet enfant et on imagine donc l'ambiance du cirque tout autour, donc avec les petites étoiles sur les chaussures et également donc la devanture, le chapiteau du cirque donc qui est très jaune et donc avec les couleurs qui sont voilà, qui sont sur la photo. È una foto che ha preso il circo e queste sono Il primo confinamento. sì, durante il primo confinamento, quindi lo scorso anno.
e queste scarpe particolari Un bambino. di un bambino che appunto risaltano soprattutto sul giallo della tenda. Ça va? Oui. Donc, toujours le cirque. C'est voilà, une photo qui m'a émue. C'est une photo assez classique, c'est un clown assez classique, mais c'est une photo que je trouve assez, voilà, assez touchante, assez émouvante, en fait, d'un clown tel qu'on l'imagine. Voilà, et c'est une photo qui me plaît par les couleurs. C'est une photo, voilà, on imagine les gens autour, on imagine les rires autour. Et j'aime bien en fait le côté un peu triste quand même. C'est toujours le côté un peu triste du clown. Et on imagine les gens qui sont autour et qui peuvent rire en fait, et l'ambiance en fait festive du cirque. Martin? Allora, là aggiunge quello che avete detto la foto davanti, Sì. gli piace che quando fa una fotografia lo spettatore immagina tutto quello che è attorno, per esempio gli scarpini, un po' pensiamo che di un ragazzo, ma fa sognare su tutto quello che è attorno. E con questo clown gli piace perché possiamo immaginare tutto quello che è attorno al clown, la gente che ride, la gente che lo vede, e invece quando lo fotografiamo solo così può fare nostalgia, può pensare altre cose. E dunque questo gioco nella fotografia di fare che lo spettatore immagini tutto quello intorno e dopo sia lo soggetto è interessante per lei. Bene. Ça va bien. Alors, Oui. c'était des rencontres en fait qu'on a fait. On a été dans ce cirque, j'y suis allée avec mon ami, et on a été dans ce cirque, on a pris beaucoup de photos en fait du cirque pour justement ce cirque-là et les gens de ce cirque-là qui sont une famille et qui tournent en fait dans les environs du côté de Marseille. È una famiglia che gira, che Ora, è una famiglia che di questo circo che hanno sì. potuto seguire, e voilà, è un lavoro intime. Sì, un petit cirque. Si, petit cirque. Ouais. Cirque. Alors ça, c'est une photo, en fait, c'est pareil, je veux montrer le contraste, ça c'est une photo en fait de la région où j'habite, donc à côté de Marseille. Donc c'est très très industriel là où je vis à Martigues, et c'est très très industriel. Et ces photos, voilà, ces photos très industrielles, je vous en montrerai après d'autres. Ces photos très industrielles en fait me plaisent énormément. Parce que je trouve que, j'en parlerai après, je trouve que ce côté industriel, en fait, il a un côté qui est paradoxalement très beau et très photographique. Ouais. Martin. Oui. Ma Martin. Allora, questa fotografia è stata fatta vicino dove vive, vicino a Marsiglia. E, questo soggetto gli piace perché anche il paesaggio industriale così è anche fotogenico. Fotogenico, sì. Tipo, fa le medesime contrasti, è bello a fare, a fotografare. È sempre alle bocche del Rodano qua, no? Martigues, les Bouches de Rhône. Les Bouches du Rhône. Oui, c'est ça, oui, oui. Ça, c'est pareil, c'est une photo donc, où on voit en fait le paysage industriel derrière. Et voilà, c'est une photo d'atmosphère où, comme je le disais tout à l'heure,
c'est important pour moi de sentir sur la photo en fait l'atmosphère en fait qu'il y a des lieux. Donc voir au fond donc toute cette industrie et de voir la mer un petit peu déchaînée devant et voilà toujours les éléments, la nature qui est j'aime bien voir présente et j'aime bien sentir en fait dans les photos. Allora, Kathleen, là, questa foto permetterebbe, portare lo sguardo sul paesaggio industriale che è lontano, ma vicino ci vede che il mare non è contenta. E con questa foto si ritroviamo quello che piace a Kathleen, fotografare gli elementi e che sentiamo l'atmosfera nel contrasto entre questo paesaggio industriale, questo mare e l'ambiente della natura, ritorniamo alla natura e là c'è un contrasto con paesaggio industriale lontano. Sì. Ça va. Ça, c'est une photo très classique en fait de cheval et de cheval camarguais qu'on trouve beaucoup pareil dans ma région. Si je la montre, c'est pas pour le cheval parce que ça n'a pas beaucoup d'intérêt, mais c'est pour, voilà, je parlais tout à l'heure de rencontres. Là, j'ai pu faire aussi des photos en fait de cavalières d'un club hippique qui est dans le Var et qui venait en fait dans les environs. Donc, c'est pour ça que je parlais de partage de la photographie. Ce que j'aime dans la photographie, c'est pouvoir partager, c'est pouvoir rencontrer les gens. Et là, c'est vrai que, voilà, au hasard, en fait, en se baladant sur une plage, on peut parfois voilà, faire de jolies rencontres, prendre des photos, se faire plaisir en prenant des photos. Et après, voilà, l'histoire a voulu que j'ai envoyé ces photos donc à ces cavalières et à ce club hippique. Ah oui, français. Allora, questa fotografia non è interessante per il cavallo, certo ha preso il cavallo, ma è importante per la storia, per la storia. Perché per Kathleen è importante di rincontrare la gente, di legare discussione e l'ha conosciuto la donna, la cavaliera che aveva questo cavallo. Les cavalieri, un club hippique que j'ai rencontré en fait sur cette plage. È un club hippique, je sais pas comment on dit, che Kathleen ha incontrato su questa spiaggia. E dunque la fotografia e anche permette di incontrare, di fare delle belle incontrate. Fare belle incontrate. Ça va. Ça va? Grazie Martina. Et questa photo, tout à l'heure j'ai parlé d'alchimie et d'instants parfois un peu magiques que permet la photo. Cette photo, en fait, pour moi, c'est comme si c'était une image pieuse, une image religieuse. Et cette photo, en fait, je l'ai prise l'an dernier, toujours après le confinement, dans une exposition photo. Et en fait, c'était justement dans une église. Cette exposition photo était dans une église. Et voilà, ce personnage est apparu. Et il y a une lumière naturelle. Donc, ce n'est pas une photo de portrait. Je ne suis pas spécialiste du portrait. Mais il y a une lumière naturelle donc, qui est arrivée en fait, du haut de l'église par des vitraux et qui est venue illuminer en fait, ce visage et qui donne un côté, pour moi, un peu mystique, un peu religieux. Et avec ce masque et le fait que le personnage ait les yeux fermés, pour moi, c'est une photo où, voilà, à un moment donné, la photo, c'est parfois de la chance et c'est parfois savoir prendre un peu la chance, voilà, l'instant et profiter de cet instant pour, voilà.
Et on a la satisfaction, en fait, d'avoir tous ces éléments-là. C'est une photo d'une photo. Kathleen, excuse-moi, une photo d'une photo? Non, Non, c'est toi qui as fait la photo de la personne. oui. Ah, voilà. C'est-à-dire que la personne était dans une église, c'était à une exposition photo. Dentro una chiesa. Ah, ouais. Alors, C'était une exposition photo. d'accord, j'ai compris. Et ça, c'est une des organisatrices. Allora, Kathleen, voilà, spiega che questa foto lui piace molto, traduce la necessità di cogliere il momento quando è qua. Ha fatto quella foto di questa donna in una chiesa dove c'era un'esposizione e a un momento la luce ha toccato questa donna che aveva gli occhi chiusi nella chiesa e con questo ritratto è magico perché come una donna santa che riceveva la luce nella chiesa. E dunque la fotografia è anche avere la chance, la chance, la fortuna, bisogna cogliere la fortuna di avere questo momento e subito la foto deve si fare. Ha visto l'immagine così e ha scattato. Sì. E questa donna è l'organizzatrice dell'esposizione. Della mostra. Ok, Della mostra. bene. Alors, questa è una serie sur 7 vicino a Montpellier, di un quartier, come si dice, un quartiere che si è la Pointe Courte. Et un petit quartier, en fait, de pêcheurs à 7, qui est près de l'étang de Thau. Ouais. Alors, je vais expliquer pourquoi j'ai choisi cette série. Donc, je m'étais déjà rendue dans ce lieu quand j'étais plus jeune. Et on ne sait pas pourquoi, il y a des lieux comme ça où lorsqu'on s'y rend, on s'y sent particulièrement bien et sans vraiment savoir connaître la raison. Et au fond de moi, j'avais quelque part, j'avais enfoui en fait un ressenti bien-être. Et même si je suis photographe, j'avais plus ce ressenti de bien-être que véritablement d'images. Il me restait peu d'images en fait très nettes, très distinctes de ce lieu. Mais par contre, voilà, j'avais ce ressenti qui restait en fait en moi. Et j'ai voulu retourner à cet endroit. En allant à Montpellier, j'ai voulu provoquer en fait une nouvelle visite de cet endroit de nombreuses années après. Et je me suis rendu compte en fait que j'ai préparé mentalement les photos avant de me rendre dans le lieu. Et je savais en fin de compte quelle atmosphère j'allais chercher. Je ne savais pas quelle photo j'allais faire, mais je savais en fait ce que j'allais chercher comme atmosphère. Et dans l'instant où j'ai photographié, au moment où j'ai photographié en fait ces lieux, en fait, j'ai éprouvé beaucoup de bien-être, beaucoup d'excitation en retrouvant en fait l'ambiance que j'avais connue de nombreuses années auparavant. Et en fait, si j'ai choisi cette série, c'est que la démarche en fait qui a été la mienne pour aller photographier ce lieu, en fait, c'est une démarche qui est totalement similaire aux photos que j'ai prises et qui devraient être présentées en septembre à Noventa. C'est-à-dire que c'est un lieu que je connais, que je connaissais quand j'étais enfant. Et c'est un lieu où voilà, j'avais des souvenirs d'enfance, où je me sentais bien. Et là, c'est pareil, je recherchais en fait un ressenti. Donc, il y a une préparation en fait mentale quelque part, des photos, sans savoir ce qu'on allait chercher, mais en cherchant plus une atmosphère, une ambiance en fait, voilà, qu'on veut
Ça qu'on va. veut restituer. Attendre. Martin, Alors, ti fai Mica- le- Kathleen presenta questa serie sur una parte, un quartiere, Sì, come si un dice? quartiere. Un quartiere di Sète, Sì. è un quartiere che lei conosceva. Aveva conservata in lei le sensazioni di questo pensiero che aveva quando era in questo quartiere. E quando lei è ritornato sapeva che alleva per fare delle fotografie, ma lei era già pronta nella sua mente delle foto che andava a fare. Perché? Perché conosceva precisamente l'atmosfera che lei voleva trovare. Era questa atmosfera di quando era più giovane e che lei conosceva questo quartiere. Dunque, le fotografie si sono fatte così, spontanee. Spontaneamente. Voilà, Ok. e presenta giustamente questa serie, perché quello che va a presentare a 90 in settembre le ha fatto nello stesso pensiero. Sì. E cercava un'atmosfera, Sì. di stare bene nel suo corpo, nella sua testa, ha lasciato venire a lei le foto, ma non sapeva quale foto voleva fare, ma sapeva l'ambiente che lei voleva trovare. Ok, grazie. Bene. Merci Martine. Foto. Alors, Queste donc ça c'est une... Ripetiamo che non sono le foto che vengono a 90, ma le foto che verranno hanno la stessa atmosfera. La Sì. stessa démarche, la stessa La démarche, stessa pratica. la stessa pratica. Sì. Quello che vuole dire è che per fare queste foto lei aveva voglia di trovare un ambiente che era buono per lei. E quando ha fatto le foto per 90 era un altro luogo, Sì, un'altra luogo. esperienza, un'altra atmosfera che Sì. lei vuole trovare. Voilà. Il suo processo è di fotografare per un'atmosfera. Lei vuole cogliere un'atmosfera quando fa le fotografie. Bene. E era in questa démarche fotografica quando ha fatto le foto che sono state per l'esposizione di 90, scelte per l'esposizione di 90 in settembre. Va bene, grazie. Ok. Alors, ça, c'est un exemple justement de ce quartier à Sète et qui représente bien en fait voilà, cette atmosphère. C'est un quartier qui est très authentique et voilà, on voit la difficulté en fait des pêcheurs aujourd'hui à pouvoir survivre en fait des activités de la pêche de nos jours. Et voilà. Et c'est un quartier qui est très, très authentique. C'est un quartier qui a été fait un petit peu de briques et de broc. Et il y a une ambiance très, très particulière en fait. Et c'est pareil, je parlais tout à l'heure des ressentis, des odeurs, de la chaleur, etc. J'ai pu exposer ces photos il y a quelques années. Et la meilleure, en fait, le meilleur commentaire que j'ai pu avoir des gens qui sont passés devant les photos, on m'a dit, je l'ai pris comme un compliment et ça m'a fait plaisir, ça sent le poisson. Martì? Con questa foto
che è stata mostrata in esposizione. La sua démarche è sempre che lo spettatore risente l'atmosfera delle sue fotografie, e quando ha fatto questa esposizione con questa fotografia la gente gli ha detto: questa foto mi piace, l'odore del Fa pesce, sentire l'odore del pesce. perché è un quartiere di pescatori. Mhm. Ça va? Ça va bien. L'autre. Donc voilà, il y a quelques photos comme ça qui représentent en fait ce quartier, cette ambiance et voilà, l'ambiance pêcheur. Mhm. Voilà. Mm. Alors j'ai eu de la chance aussi Pescatori. d'avoir en fait une météo qui me permettait de prendre les photos aussi que je voulais. Pas forcément beaucoup de lumière, mais voilà, un temps un petit peu gris, un petit peu maussade, qui, je pense, donne encore peut-être plus de caractère à ces photos-là. C'est un quartier qui est très photographié, et c'est souvent un quartier qui est photographié quand il fait beau, et ça donne absolument pas le même ressenti. Et ce ressenti-là me plaît parce que c'est vrai que c'est très brut, c'est voilà, des photos comme j'aime. Dans mes photos, on sent souvent côté un petit peu noir, un côté un petit peu mélancolique. Et c'est vrai, le type de photo que j'ai, et peut-être la patte que j'ai, c'est un côté un petit peu solitaire, un petit peu mélancolique, un petit peu triste. Mais ma photo, elle est comme ça. Che c'è Allora, un'altra fotografia du quartiere dei pescatori, Sì. donc la medesima, voilà. E ha avuto la fortuna di avere una luce non tanto luminosa, che ha fatto che le foto sono melancoliche. Melanconiche. Melancoliche. Ça va, ça va? Donc, je montre les photos. C'est un doublon, ça. Bella. J'ai un autre PowerPoint à vous montrer, qui est une série j'ai fait le choix de faire une série qui est en cours. Voilà, plus sur le côté industriel. Alors, j'ai pas beaucoup de photos, j'ai 5 photos, mais c'est sur le côté industriel, en fait, qui me plaît et dont je parlais tout à l'heure, à proximité donc de Marseille, de Martigues et Fos-sur-Mer. On va montare Alors, je vais changer le PowerPoint. Ok. Ouais. Je vous entends plus, j'ai quelques problèmes de connexion. Voilà. C'est bon, Kathleen. Voilà. J'ai pas fait. Donc ça, c'est un travail qui me plaît beaucoup. Et bon, après, c'est très difficile d'approcher en fait les lieux industriels parce que c'est très protégé. Mais comme je disais tout à l'heure, j'aime le côté un peu, voilà, un peu brut, difficile. Et ce qui me plaît aussi dans la photo, c'est de montrer parfois les choses qui peuvent être un petit peu laides de prime abord et d'essayer de les enjoliver, de leur donner en fait un certain attrait par des couleurs, voilà. Je suis très attirée en fait par ce monde industriel. Donc ça, c'est une première photo. Donc c'est des photos que j'ai prises à la fois côté plage, côté terre. C'est des photos aussi que j'ai pu prendre en mer à l'occasion donc d'une visite que j'ai pu faire dans le grand port de Marseille à Fos-sur-Mer. Oui. Voilà, donc là, ce qui me plaît en fait dans ces photos-là, c'est souvent aussi le gigantisme en fait des
voilà, des industries, des bateaux. Oui. Et pour moi, c'est important aussi parce que, je veux dire, il y a une réflexion, en fin de compte, sur ce monde industriel aujourd'hui par rapport à la société dans laquelle on vit, le climat. Donc, pour moi, c'est une réflexion aussi par rapport donc à ça. Tu fais les photos. C'est les Martigues à Fos. Oui. Martigues. C'est Fos. C'est Fos-sur-Mer. Nous sommes allés à Fos-sur-Mer. C'est passé. Nous sommes passés là-bas. Voilà, et ça, c'est un travail que j'ai commencé depuis un an et demi, et j'essaye voilà, de faire, de continuer une série sur ce sujet qui me plaît beaucoup. Work in progress. Voilà. Work in progress. Work in progress, voilà. Voilà. Les prochains. Voilà, voilà c'est tout. Ouais. Bravo. Bravo. Merci. Belle série. Merci. Merci, Catherine. Merci beaucoup. Alors, je vais enlever de partager. Alors, Oui. arrêtez. Voilà. Voilà. Merci. Merci à vous. Merci. Merci, Kathleen. Un applauso a Merci beaucoup, Martine, aussi pour la traduction. Catherine e anche Yvonne. Ciao, grazie. Et voilà, Martin et Michel. Allez, C'est à nous. Oui. c'est bon. Il y a pas... Qui a la dernière? C'est la dernière. Oui, mais il faut partager. Martin, intanto finché aprono lì, volevo dirvi che Martin e Michel, non in questo momento perché Il faut partager l'écran. chiuso, ma di solito loro frequentano una scuola di fotografia a Nizza. Loro abitano a Nizza e fanno sempre dei progetti come proprio compiti per casa. Quindi sono attivi proprio. Sono alunni. Alunni. Élève. Oh merde. Ah. Qu'est-ce que c'est? Oh là, ça va. Buonasera. Ça y est, vous voyez quelque chose? Si, Oui. Oui. Voilà. c'est bon. Buonasera a tutti. Buonasera. Allora, questa foto come un occhiolino alle relazioni d'amicizia tra Sì. Italia e Francia. Siamo nella stazione di Vicenza. Après, comment? Là, t'as plus là? Oui. Allora, per me la foto è un mezzo di espressione artistica. Il mio approccio consiste ad evocare una certa poesia, presentando delle sequenze di immagini. Sono sempre in sequenza quando presento le foto. Ciascuno a riecheggiare attraverso i giochi di colori, luce, forme, alla ricerca di significato. O al contrario, per evocare riflessione, fuga e condivisione con lo spettatore. Bene. Allora, la mia pratica consiste a lasciare emergere il progetto. È un processo lungo e non si fa immediatamente, guardando il mondo intorno e anche essere sensibile ai lavori degli altri fotografi, ma anche altri artisti. È buono perché affina il sguardo, prendiamo coscienza del suo sguardo e questo si affina. Ma come è lungo si deve provare, selezionare, articolare. E questo è il più difficile di selezionare, perché quando si fa la selezione io immagino quello che può essere per una mostra, per esempio, anche se la mostra non si fa. Fai il photo editing. Voilà.
Allora, quindi dunque la mostra è importante per me per dare corpo alle diverse immagini che assumono significati isolati, ma anche vicino ad altre fotografie. Allora, vado a presentare tutta una storia che ciò per quella perciò sono stata. Che hai esposto a 90 Vicentina. Voilà. Dunque la riprendo perché è nel mio approccio fotografica. Il tuo approccio fotografico. Voilà. Allora, nel questo progetto era l'impostazione nel ragionamento di immagini di origini molto diverse, benché sia estratte dalla realtà, ma possono essere interpretate in modo diverso, rendendo questa realtà abbastanza relativa. E in questo progetto il trattamento in tinta tenue e presentazione monocromatica serve ad apportare una certa armonia e consentire una sosta per lo spettatore favorevole allo scambio. Allora, il monocromatica può essere il bianco e nero, ma anche in colore si può fare monocromatica. Allora, in questo progetto due cose insieme, ognuna una storia. Le fotografie si possono vedere sole. Allora, questa storia è quella del fotografo o della fotografa, ma è questo anche dello spettatore nella sua mente che trasforma questa fotografia, questa foto. Tu hai dato questa tonalità al progetto. L'hai voluta per apportare qualcosa di dolce. Voilà. Allora, questo è un cavallo sul tetto di una giostra. Hai dato tutte queste atmosfere. Voilà. Che se non ricordo male erano tutte foto messe a due, giusto? Avevo primo a Mentone, le volevo in pannello, Sì. che vado a mostrare dopo, e a 90 abbiamo trovato un'altra articolazione. Una linearità. Voilà. Che però mi dicevi, Martin, anche che queste foto, questa in particolar modo evoca la libertà. Ma a ognuno, è anche al spettatore di fare la sua storia nella sua mente. Comunque hanno proprio tutta un'atmosfera omogenea. Quindi era un bel portfolio. Sono 10, 12. I pneumatici. Del cavallo. Allora, quando sono insieme introspettive, può essere un'altra storia. Quando sono tutte Allora, insieme. le forme, le linee si rispondono come le parole di una frase. È il mio modo di fare. E anche in un pannello così è ancora lo spettatore che la trasforma.
Ognuno può Quindi si leggere. può con lo spettatore, si può parlare, Condividere. condividere. Questo era il lavoro che ho presentato. Allora, adesso vi invito a seguire altri cammini. Ha un titolo, dice se ha un titolo questo lavoro, sì, è cos'è? Tu un'histoire? Cos'è il titolo? Il Tutte titolo- una storia. Mm. Tutte una storia. Tutte una Tutta storia. una storia. Allora, si chiama Alleanze dei Contrari E in e francese? parla di Com'è? Islanda. Ah, ok. Allora, isola nello stesso tempo riposante e inquietante. I suoi rilievi sono clementi e angolosi. Pare serena, ma può mostrarsi tormentata. Gli animali abbondano e gli uomini sono rari. Da questi misteri emana una profonda emozione propizia alla contemplazione e al rispetto. E questa serie è in uso il bianco e nero. Ma non ho mica visto i colori. Queste quanto tempo fa le hai fatte, Martin? Allora, era in estate, sono stata colpita in Islanda perché c'era molto di attività in quest'isola e anche la vita, la natura è vivante, come dire, è profonda e soprattutto imprevisibile. E in questa serie preferisco che la vedete e dopo vi dice quello che ho cercato da fare. Ok. Mm. Mm. C'entra niente con che. Che diceva del bianco e nero, ma di Lorenzo Ciccone, no, l'incontrario di Lorenzo Ciccone Massi che invece preferiva i grigi. Perché che era che... Abbiamo visto i colori delle Voilà, ecco l'ultima della serie. Okay. Quello che ho cercato a fare, non so se l'avevi sentito, ma volevo mostrare l'Islanda come dire, che è sempre in movimento e molto cambiante. È parte di una spiaggia
calma, dolce, ma il cielo diventa nebuloso, c'è la nebbia e c'è la paura e ci sono le acque e ho voluto questa serie come quasi una sequenza cinematografica. Ma le abbiamo viste a colori queste? Non No? queste, non queste. Altre? Sono nere e bianche. Ce n'è una con le piccole, la terza. Ah oui. Belle. Allora, Drammatiche, direi. un'altra serie sulla natura, ma su un altro aspetto che ho chiamato sbaglio decorativo. Allora, dunque, questa serie ci vuole interrogare i rapporti dell'uomo con la natura. Allora, vedete, questa serie, voilà. Allora, la natura ci fornisce l'ossigeno che respiriamo, ci offre i suoi frutti per nutrirci e i suoi fiori che abbelliscono il nostro ambiente. Avido delle sue ricchezze e ingrato, l'uomo la sfrutta fino al sfinimento, trascurando sua bellezza fino all'abbandono, sostituendola con processi artificiali che altrettanto disintegrano. Brava. Tutte difficili queste parole, Allora, questa in apertura una casa che pare lussuosa, ma dietro il muro cosa vediamo? Queste piante soffrono. Soffrono, sì. Anche muoio. La morte è vicina. Guarda l'albero di Natale lì. Sì. Sembrano le piante di casa mia. Che adesso non ci sono più. Non ci sono più perché hanno fatto quella fine lì, quindi. Devi interrogare. Infatti non li prendo più. Perché... Il pollice verde è un'altra cosa. Sono anche vicina alla spazzatura. Vengono maltrattate. Sì, oh, aglio. Era un cantiere. Vengono sostituiti da piante artificiali, anche fuori. Sì, sì, finti, no, finti. Artificiali questo. Sì, sì, piante finte. Anche nelle bottiglie di moda artificiale. E per finire in esterno simulando un lusso esterno artificiale. Sì. Il ciclo è chiuso. Brava. Allora, qui si vede che si può tradurre quello che si vede, ma come fare per tradurre quello che non si vede? Per esempio, l'assenza. Questo è quello che ho provato nell'ultima corte seria che ho chiamata indicibile presenza. Indicibile presenza. Indicibile presenza.
Sans Brava. faute d'orthographe. senza... Ben scritto? Sì. Allora, per questa serie, poco foto e poco parole. Non cogliere, penso che mi sono sbagliata, No, no. cogliere l'attimo che segue la partenza, È giusto? Giusto, giusto. la distanza, l'assenza. L'assenza. Per questo lavoro ho voluto catturare la rimanenza dei passaggi, il ricordo della presenza. Mhm, Perciò che l'ho chiamata indicibile presenza, mhm. perché in foto si vede. Si vede l'essenza. Mm-mm. Mm-mm. E per una mostra, come l'ho detto prima, Mhm. è questa. Le foto sono 7, ne sono 6, installate intorno alle scale che simboleggiano la ruota della vita, fatte di nascita, perdite, rinunce, soste, realizzazione e nuovi inizi. Brava. Per concludere, queste parole che mi piacciono, la foto permette di dire più della realtà e lei in quella che la sguarda. Grazie a tutte per la vostra attenzione. Grazie, Grazie a te, grazie grazie, Martin, grazie. grazie. Complimenti, bravi davvero. Grazie. Ma non è finito il tuo lavoro, che devi fare la traduttrice di Mio Michele. marito. Molto concettuali quelle di Martin, eh? Alors, Peggio vedo che... Guarda, Ampelio, cosa hai detto? oh, rimasto senza parole, ragazzi. Le donne ci stanno superando in curva. Da Purtroppo sì. sempre. Complimenti signora, ha un francese perfetto. Brava. Sì, grazie. Michele, a te piacciono? So che a Michele ha sempre... j'essaye. Attends, on y arrive. Sì, mi sono piaciute tanto queste foto e soprattutto quelle dei paesaggi e la contrapposizione tra il mare e la città industriale. Poi a me piacevano più il villaggio dei pescatori, e anche se non si sia l'odore di pesce però si può immaginare. E poi l'Irlanda, sì, mi è piaciuto l'Irlanda, però spero di vedere i geyser, quelli che sono Non hai una di buona acqua calda, però le cascate davano sì l'idea di questo apponente, l'oceano, magari non so perché non si sente. Non si sente, Michela, Sente a mai. dopo. Dopo. Vous voyez là? Oui, Vai. oui. Alors, Ça va? A dopo, Michele. Comme ça va? C'est bon? Voilà. Sì. Sì, sì.
Buonanotte. Buonasera. Buonanotte a tutti. Voilà, tu peux lire, Anna-Maria, hein? Dato che non parlo italiano, ho preferito i testi per spiegare il mio approccio e il mio lavoro. Grazie e buona serata, dice Michelle. On a dit que si je choisis cette photo parce qu'elle me ressemble. Allora, ha scelto questa fotografia perché gli assomiglia, non porto i basi. Hai le calze così? Brava. L'approccio artistico. Tutto intorno a me è fonte di ispirazione. Non sto cercando di abbellire ciò che vedo ogni giorno, ma di testimoniare tutto ciò che rivela sulla nostra umanità. Il mio approccio consiste nel portare lo spettatore a interrogarsi sui nostri atteggiamenti, sui nostri atti di vita quotidiana e sui luoghi in cui ci evolviamo, ci muoviamo, in quello che possono presentare di banale, ma che sfidano con i loro caratteri singolari, complessi ed enigmatici di cui cambia niente. Viaggio interiore. Viaggi interiori. Viaggi Ah ouais. Ciao. Il viaggio, etimologicamente legato alla strada, spesso rassomiglia ad una fuga, più o meno cosciente. Ma quando diventa un viaggio interiore, la fuga si trasforma in ricerca, o della verità, o della pace, o della tranquillità. Per arrivarci dobbiamo abbandonare sul nostro cammino immagini, desideri e emozioni. Queste perdite, conseguenze di prove spesso dolorose, si rivelano finalmente liberatrici. Il viaggio interiore rivela allora un bisogno di assoluto e di scoperta dell'essere. Testo di Vanessa Nizio, tradotto Da Laurence Laurence Navarrese. Navalesi. È tua figlia, Vanessa? Oui. Sì. Alors, vas-y, dis-le. Hein. Azzurra. Alors, toutes ces photos, je les ai faites sur le Copertone, l'autoroute. da gomma. Tutte queste fotografie sono state fatte su una strada, un'autoroute, Un'autostrada. autostrada. E ogni fotografia ha un titolo. E questo è la precedente Azzurra. Questa fragilità. Cos'è Descent? Partenza. Ah, Depart. Non vedevo gli AP. Partenza. Paradiso perduto. perduto. Separazione. È una scarpa. Sogni. Col cuscino. Sì, Rev. Ricordi. Ricordi. Sì, qualcosa che ha perso qualcuno. Superfluo. Superfluo. Era in più quello lì. Desillusione. Un colombo, sì. Un colombo. Notti e insonni. Sì, col materasso. Inizia. Deuxième sujet, alors ça c'est à l'occasion de... Fuga 90 visitiva. C'est à l'occasion de lorsque tu as exposé à... E quando siamo venuti a 90 ha fatto le fotografie quando siamo stati nel treno. Sì, in viaggio. In viaggio. Quanto è rilassante viaggiare in treno. Non vi è alcun vincolo di attenzione se non per regolare il sedile e scendere alla stazione giusta. Tuttavia ci si trova in un universo chiuso dal quale si può scappare solo guardando attraverso il finestrino del car
il finestrino del treno, mentre si vedono scorrere le immagini che costeggiano la pista. E se vogliamo immobilizzare questi dipinti frettolosi nel campo visivo, quando sono stati appena offerti, sono già scomparsi. L'emozione fugace sostituisce la ricerca estetica. Testo di Michel Nizio tradotto da Martin Nizio. Questa è la partenza. Sembra un quadro. Genova, Ilva. Antifascista. Quella è quasi Verona, quella. Autostrada. Ancora Genova. Sì, ancora in Liuba. Petra. Petra sì, questi qua la vediamo. Ah, sì? Ma che strano. Sì, per vedere quando magari c'è qualcosa. Liguria? Vediamo che non vai, Davide. Voilà. Voilà. Et le dernier sujet, E l'ultima. sensation atmosphérique. Bravo Michel. Allez, à toi. La prom. La prom. È la quintessenza della cartolina di un'estate calda. Ah, la promenade. La promenade des Anglais, oui. Lungo le sue linee vi si coltiva l'arte del passeggiare e inebriarsi di luce. Sulle sue panchine, sui suoi sassi, vi si dedica al cerimoniale di un pain bagnat, profumato alla crema solare. Il mare è un invito così tenero, è lui che segnala ogni cosa. La Promenade des Anglais è questo teatro a cielo aperto, dove si pratica la spensieratezza, il gironzolare come sport dolce, in cui ognuno è quello che guarda e la persona è guardata. È
non so cosa volevi dire qua, Un ambulacro immenso che mescola cosa le volevi lettere. dire con ambulacro? Che Théâtre. che ti voglio dire? Teatro. Ah, Teatro. ok. È un teatro Anfiteatro. sì, è Un teatro, palcoscenico. sì, immenso che mescola l'età e favorisce gli incontri. Questa firma di un'agorà solare di spuma e di cielo azzurro, dove ci si dà al far niente collettivo, non è quella scelta da messi all'inizio. Quest'ultimo fotografa l'assenza. Siamo in una bassa stagione. Nessun passante viene a interferire l'orizzonte e a tagliarlo. Le panchine sono nude, nessuno gioca sullo stadio di Pidù. Il cartellone pubblicitario non vede altro che quella luce bianca che rende inutili gli ombrelloni. Quelli sono tre piedi finiti come piccole barche a vela disarmate sui sassi. La spiaggia è solo un cimitero in cui si arenano tronchi d'albero portati dai temporali dell'entroterra. Se ne condanna anche l'accesso con barriere che il sale corrode come gli espositori di volantini o la sconveniente bocca di scarico balneare. Questa faccia dell'azzurro potrebbe generare vuoto e malinconia. Purtroppo in questo paesaggio che ormai è solo una tela d'inverno, ridotta agli essenziali di un orizzonte che divide il cielo e l'acqua, in una spartizione uguale l'impronta dell'uomo è presente ovunque. Tutto indica l'attesa, tutto è spopolato, ma ogni cosa fotografata racconta a modo suo una storia eterna, quella degli uomini, dei luoghi, delle luci e del tempo. E qua si parla della Promenade des Anglais che si trova a Nizza. C'est ça. Testo di Rémy Tournier, che salutiamo, che è qua con noi, tradotta da Joséphine Caprino. Qui nel lungomare, diciamo, ci sono queste panchine. Che poi, sì, vabbè, poi si vedrà. Anche qua abbiamo tutta un'atmosfera, vero Michel? È inverno qua, siete in Oui. inverno? Ils viennent sous la pluie. Pioggia. Ah, pioveva? Mi pare fuori qua. Le boe. Molto minimalista. L'essenzialità, il minimalismo. Poche robe. Questi a 70 anni. Ecco, tanto per adesso. Serpente.
Martin più concettualità. Ecco le famose sedie. Scaldo de pilo. Ecco, in quanti giorni li hai fatti? In quanto tempo li hai fatti? Combien de jours? Combien de jours ti fai? Sono su 2 anni 2 anni. 2 anni di pioggia. di pioggia, sì, sur la prom. Oh, mais pourquoi on va pas s'en Tu aller? venu en arrière? Hein? Ça a dû finir la photo. Ah, C'est fini. Ah, c'est fini? Voilà. Ah. Non, non, c'est... Ah, Sì, sì. Il y a eu un problème, il a Ah avancé oui. la photo. Voilà. Le scaglie che va giù. Voilà. Ouais. terminé. Bravo Michel. Bene, ce l'abbiamo fatta. Voilà, ça y est. Bravi, bravissimi, bravissimi. Dai, è stato Possiamo un po', chiedere- insomma, Se un po', qualcuno vuol chiedere qualcosa, non lo so, vedete voi. si è fatto un po' tardi forse. Sì, sono le 11. Sono le 11. Volete, se qualcuno vuole fare qualche Commento, qualcosa. domanda ai nostri autori? Possiamo intanto fargli i complimenti a tutti gli autori perché ci hanno dato proprio uno spaccato molto bello della loro realtà, sia per quanto riguarda Kathleen che Martine e Michel, che Michel io non l'avevo mai visto. E anche Yvonne all'inizio ci ha dato una buona idea, anche se molto sintetica. Complimenti a tutti. Grazie. Grazie. Tutti vi fanno i complimenti e anche Gelmino dice complimenti a tutti. Dobbiamo dire che abbiamo visto delle foto Un po' diverse. un po' diverse, ma anche però con atmosfere anche un po' simili, cioè comunque tutti quanti omogenee. A me sono piaciute tanto e di tutti. Naturalmente poi questi quando saranno, cioè quando verranno qua a Noventa avranno altre fotografie da esporre. Non sono quelle che avete visto questa sera. Le abbiamo viste solo noi. Eh beh, certo. Noi siamo veramente molto contenti di aver avuto cioè di aver conosciuto queste Innanzitutto. persone e di aver avuto l'occasione proprio di fare amicizia. Quindi noi vi aspettiamo a Noventa, oppure e poi noi verremo a Menton. E vi ringraziamo. Se qualcun altro non vuole Vuol dire dire qualcosa? qualcosa, allora dicono lavori originali e di grande interesse anche. La Michela forse voleva parlare adesso, Sì, sentiamo. sentiamo se hai una Sì, buona connessione, Michela. Ho scoperto una frase che non conoscevo, cioè mi aspettavo di solito si vede sempre la terra oppure Parigi oppure non so, la Provenza con la lavanda, invece qui ho visto il mare e proprio non mi aspettavo questa cosa. Poi sì, da poco ho visto delle foto di Ghirri, quindi queste ultime mi sembravano un po' Ghirri, il mare vuoto. Però anche di questo periodo di non solo l'inverno ma il lockdown, quando è tutto vuoto e poi anche con la pioggia, insomma si dava un po' l'idea della solitudine. Allora Michela, purtroppo si sente male, ma forse ho capito quello che vuoi dire.
Anche io infatti ho Michela, sentito tutto malissimo, però ho sentito abbastanza lo Michela, stesso, anche il francese. Michele si aspettava, cioè, parlando di Francia, Di vedere luce, sole. sì, pensava di vedere la lavanda, sì, diciamo un po' le solite, tra virgolette, solite foto, quelle più, diciamo, comuni, e invece ha visto un altro tipo di fotografia che non si aspettava. Quindi purtroppo non si sente tanto bene, ma ha sempre dei bei commenti, Michele. Grazie. Bene. Andiamo Des classique. photos de plus de soleil et tout ça. Bravi, Oui. bravi, veramente. Grazie, siamo veramente stati, grazie di cuore. siamo Merci, felici. merci. A vous? Mi fate parlare? No. Oui, Oui, c'est oui, ça. c'est comme ça. Sono felice di avere avuto la possibilità di conoscervi, di diventare amici e Di mangiare il salame. e di aver visto comunque delle fotografie fatte veramente con classe. Grazie. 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 Grazie a E di tutti. mangiare salame, bere vino. Aujourd'hui soir. Gelmino dice: vi attendo a Noventa e se sarà possibile verrò anch'io da voi a Menton. Di nuovo complimenti. Bene. Allora, Complimenti grazie a veramente. Anna, Scusa. complimenti a Anna e a Renzo perché ci avete fatto conoscere dei nuovi amici. Ho visto delle fotografie molto molto interessanti che raccontano qualcosa. Complimenti a chi ha fatto le foto del treno, la signora mi pare, se ho capito. No, bene. Michelle. Michelle. No, Le perché foto dalle tre. Dalle tre. Dalle Michelle. questa c'erano l'audio va e viene, che è già una bella cosa. Complimenti perché andare via in treno, trovare delle foto, ragazzi. Boh, complimenti veramente. Grazie a voi che ci avete fatto, che mi avete fatto questo programma, penso a tutto quanto al circolo. E speriamo di riuscire a condividerlo anche magari con un altro fotoclub, come è successo venerdì scorso, che è stata una bellissima serata, mi pare. Che hai avuto Sì, Quella di Schio con Leonello e la signora dell'oro. Bertolucci, Bertolucci, Leonello, Leonello. e la Esatto. Grazia dell'oro. Merito vostro. Beh, Signora Renzo, siete dei grandi amici della fotografia. ma noi cerchiamo proprio questo, di stare in compagnia. Vai. Quindi, grazie intanto a tutti i partecipanti, veramente. Grazie a Yvonne e saluto a tutti gli amici di Fotomenton, Silvia e tutti Grazie. quanti. Grazie a voi Grazie Catherine. Grazie. Ti aspettiamo Grazie. a Grazie, Noventa, e anche a Michelle e Martin, che tanto rivediamo lunedì prossimo, ci vediamo con D'accord. Nazareno e Sergio. Sergio, ciao, grazie per Grazie a ciao tutti, Pierluigi. grazie. Ciao, Buona serata. Ciao. Ciao. Ciao, buonanotte. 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 Antonio che è venuto a Menton vi saluta. Ciao, ciao a tutti. Ciao a Antonio tutti. Bordino. Ciao, ciao. Ciao a tutti, complimenti. Buonanotte a tutti. Ciao Catherine. Ciao, ci Ciao, ciao. rivediamo grazie. lunedì prossimo per proseguire con la rassegna e Sergio Carlesso e Nazareno Berton. Eccolo lì Sergio, fai finta di niente Sergio. A proposito, mandatemi un titolo, una foto, qualcosa Per la locandina, per la grazie. locandina, va bene? Bene. Nazareno che questo incarico. Ok, ok, è perfetto. Nazareno, eccolo là. Quello quello di ottobre. Vabbè, Oh, vabbè, se nessun volete, problema. allora vi facciamo uguali. Solo che scriviamo online. Ma Aghetto, ancora la foto te la mando. No, dovrei averla.